Il nostro mondo è l'hier. Tempi in drè, prima di l'hier, Guerre Socule, le Sibre, i Pulachi e i Strivai. C'erano con la timonella i fitauli dal mercato e anche quei che andavano con la spicciola a girare. Se più aveva i sguassi e aveva l'acqua dalle grunde, Guerre la teppa contro il muro, tanta polvere con il sole, le sacchelle di fumate contro il muro per la conserva, il caffè con l'orlandese e il sedel tacca dal pus che, se in drè, per il te burleva, i tacchevano al turlete per ciappare la rampinera. Guerre le sè spiene di urtise, Guerre le socche, Guerre le tappe e i bigi da impigna. Quando guerre il temporale sciupeva la su melga, se metteva i legni in cruz per pudè salvà la melga. Le gardise coi bigati, mai a sé la quindesina. Contra il muro, Guerre i anei che li ghevano i cavai. Deva là un'acqua idona portarude e scua in man, che la gheva da ingrassare i liandri di Toulon. Guerre il fenso della casina e la sua scala sulle vada, con il rampon l'era attaccata. Il cavallo contro la gruppia e infunde all'orte il ces. Fai con quattro cinfassine e un'assa per falus. E la indren in curculon con il rampon di galon. La cisterna con il rude e l'animale in distalene e la curta e le galine e il fosi anedene e le ocche e gli anedoti. E andavo in base all'amber a pescare le tenche e i botti. Le fursele che teneva su le corde quindi su. e il fogon per la bugada, e il seggiò sul cavalete e con su la bigarola, guerledone che aveva la camisa del suo fiul, vuna addos e l'altra al fosso. I fiulendi stantiròi col macar su per il nas e dal traul del portegone ne aveva su la sbassirela. Quando su neva la campana, che era la benedizione, tutti quanti si insegnevano e si cavevano il capello. Alla sera, dopo cena, gli uomini in delle osterie con le staffe e quei chicren, insuliusi col cadreghen se sieteva sulle donne e a topoli i fiulendi giochevano per la strada. Quanto un'orghe nel sueneva, la contrada la baleva, ma buon'ora tutti aca. Un'orghe nel Dacat e canteva per la strada. Oh, e struiseva tutti i muri. Che dev'è in l'era bironde? Ma l'era questa è il nostro mondo.